Comitini celebra la giornata del tricolore vivo, presenti le massime autorità civili e militari della provincia. Visita nella città dei templi dell'assessore regionale Scarpinato, si muove la macchina organizzativa di Agrigento, capitale della cultura. Al Circolo Culturale Empedoclio di Agrigento, convegno sul tema Girgenti e il Grand Tour. La Fortitudo si prepara alla prima gara in casa della fase orologio, appuntamento sabato prossimo al Pala Moncada. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Celebrata questa mattina a Comitini la giornata del tricolore vivo, presenti le massime autorità civili e militari della provincia. Protagonisti sono stati i ragazzi dell'Istituto Comprensivo Roncalli di Grotte, che abbraccia anche Comitini, Favara e Racalmuto. Al centro dell'attenzione della giornata l'articolo 11 della nostra Costituzione, attorno al quale i ragazzi hanno eseguito alcune performance. A fare gli onori di casa il sindaco di Comitini, Luigi Nigrelli. Il rinfresco è stato curato dagli allievi dell'Istituto per i Mestieri di Agrigento, Euroform. Vediamo. Celebrata questa mattina a Comitini la giornata del tricolore vivo, alla presenza delle massime autorità civili e militari della provincia, il visto protagonisti i ragazzi dell'Istituto Comprensivo Roncalli di Grotte, che comprende anche i comuni di Comitini, Favara e Racalmuto. I ragazzi dell'orchestra dell'Istituto Comprensivo Roncalli hanno eseguito l'inno nazionale. Al centro dell'attenzione della giornata l'articolo 11 della Costituzione italiana, attorno al quale i ragazzi hanno eseguito alcune performance. Tra i presenti Sebastiano Maggio, presidente dell'AGE Sicilia, l'Associazione Nazionale Tricolore Vivo, la dirigente scolastica dell'Istituto Roncalli Antonina Ausilia Ottilla. A dare il saluto agli benvenuti il sindaco di Comitini Luigi Nigrelli, con la partecipazione culinaria degli allievi dell'Euroform di Agrigento che hanno curato il rinfresco. Comitini quest'anno è stata fortemente voluta dall'AGI, l'Associazione Italiana Genitori, che organizza ogni anno in 3 città diverse questa manifestazione. Quest'anno il 17° concorso nazionale Tricolore Vivo è stato voluto proprio qui a Comitini, perché a Comitini si sposa bene con il tricolore, visto che nel 1859 un gruppo di patrioti issarono per primi in provincia di Agrigento il tricolore. Grazie a questo evento storico e ad altri eventi storici, il presidente Sergio Mattarella nel 2018 ha insignito questa città, questo paese con il titolo di città. Quest'anno i nostri bambini tratteranno, partecipando a questo concorso, come dicevamo poco fa, tratteranno l'articolo 11 della Costituzione, l'Italia ripudia la guerra. Hanno preparato dei lavori che sono stati già esaminati, e i vincitori parteciperanno a un concorso nazionale dove verranno premiati il 5 maggio a Palermo. Una festa, diciamo, che ha visto anche la partecipazione di altri istituti con la musica, Euroform, insomma una grande accoglienza per Comitini. Sì, una grande accoglienza. Ringrazio tutte le scuole che hanno partecipato, parliamo del Plesso di Grotte, Favara, Racalmuto e Aragona. Ringrazio anche i sindaci oggi qui presente e il viceprefetto. Anche la vostra scuola ha partecipato fattivamente a questa manifestazione qui a Comitini? Abbiamo accettato con grande piacere l'invito da parte dell'amministrazione comunale. In verità la manifestazione organizzata a livello regionale ha coinvolto questo comune nella sua totalità. La comunità educante di Comitini passa attraverso l'Istituto Comprensivo Roncalli, che insiste su 2 territori, Grotte e Comitini. Per cui è stato ovvio volere includere in questo percorso tutte le classi del mio istituto comprensivo, i ragazzi della scuola di infanzia, della scuola primaria, della scuola secondaria di primo grado sono stati tutti sollecitati e hanno lavorato in maniera assai coinvolgente su quella che era la lettura precisa dell'articolo 11. L'articolo 11 della Costituzione, su cui io personalmente ho voluto riflettere molto, si dice l'Italia ripudia la guerra, non rifiuta, è un termine
un'immagine molto più pesante e nello stesso tempo molto più coinvolgente. Noi abbiamo necessità di ripudiare tutte quelle che sono le manifestazioni di aggressione, e nel mondo ce ne sono tanti, ma i nostri bambini della scuola d'infanzia hanno cominciato proprio a fare un discorso con i loro compagnetti della scuola, cioè non dobbiamo assolutamente pensare che il discorso sia lontano da noi. La guerra non si fa a casa, non si fa nella scuola, non si fa nel mondo del lavoro, non si fa da nessuna parte. Oggi avremo dei vincitori, avremo anche un premio speciale, hanno partecipato le scuole di Racalmuto, di Favara e di Aragona, e abbiamo qui una rappresentanza di tutto il territorio limitrofo. La prima manifestazione in questo comune e ci dà veramente grande soddisfazione per tutti e tre i livelli di scuola. Sì, questo è un concorso nazionale, è giunto alla 17ª edizione, è un concorso col patrocinio del MIUR, oltre che della Regione Siciliana, è promosso dall'Associazione Nazionale Tricolore Vivo. Hanno scelto questa città, Comitini, in provincia di Agrigento, l'unica città che per la provincia di Agrigento aveva aderito a questo concorso e che ovviamente è stata scelta per la primazione perché ha un trascorso molto importante. Ricordiamo la data del 3 luglio che è stata citata più volte. Questo concorso ogni anno ha come tema un articolo della Costituzione, quest'anno ovviamente diciamo per le tematiche internazionali che ci interessano appunto è stato scelto l'articolo 11 della Costituzione. Infatti poco fa il professore Ranieri ha esordito dicendo l'Italia ripudia la guerra, ma ovviamente tutti ripudiamo la guerra e soprattutto dalle scuole si deve iniziare a seminare questi principi che la nostra Costituzione ovviamente ci porta in attualità ogni giorno. Stiamo vedendo dei lavori che avete fatto in occasione di questa festa oggi, ecco, se ce li spiega che lavoro è stato fatto anche dai ragazzi? Sì, allora i ragazzi della scuola secondaria dopo un'intensa ricerca sulle origini del paese, siamo andati in biblioteca, un'attività di brainstorming, hanno realizzato appunto tutta la storia del paese e dal momento della prima volta quando è stata issata la bandiera il 3 luglio 1859 fino ad oggi. Quindi come potete notare abbiamo un po' tutto il percorso storico di Comitini, compresi i poeti che vissero qui in giovinezza, Quasimodo e Pirandello, e inoltre i ragazzi poi hanno composto loro delle poesie sul proprio paese, li potete notare da questo lato. È stata un'attività laboratoriale molto costruttiva, intensa e produttiva. Abbiamo messo insieme un po' di discipline e quindi giocando, architettando, i ragazzi hanno realizzato tutta quest'opera, questa manifestazione, una brochure finale che poi regaleremo, e per chi volesse venire a Comitini tramite la brochure è un modo, una guida. Ecco. Ormai questo concorso è arrivato alla 17ª edizione, quindi quest'anno l'argomento che gli allievi hanno trattato è l'articolo 11 della Costituzione, che proprio recita testualmente: l'Italia ripudia la guerra. E purtroppo stiamo assistendo ad un conflitto senza senso e senza logica che ci sta amareggiando tantissimo in Ucraina, ma ci sono altri circa 60 focolai di guerra in tutto il mondo, per cui ecco, una riflessione da parte degli allievi sul valore della pace, sul valore della pacifica convivenza fra i popoli, secondo me è stata una scelta azzeccata. Allora, noi qua siamo venuti più che altro per far vedere ai ragazzi cosa succede fuori dalla scuola, perché noi li formiamo dando la qualifica al 3° anno, uscendo loro dal percorso della scuola media, entrano da noi, prendono la qualifica e il diploma tecnico e fanno il laboratorio, e le loro specialità per quanto riguarda l'agroalimentare sono panetteria, pizzeria, pasticceria e cucina, e quindi fanno le loro ore, 18 ore, 16,
18 ore di laboratorio settimanale, ma noi ci preme che vogliamo far vedere cosa c'è sul mondo del lavoro, quindi noi li mandiamo in stage, li portiamo in giro nei vari eventi che ci sono in provincia e fuori provincia, in modo che i ragazzi vedano cosa succede e come comportarsi nel momento in cui loro si metteranno nel mondo del lavoro. L'assessore regionale ai beni culturali e all'identità siciliana Francesco Scarpinato nella città dei Templi si muove la macchina organizzativa di Agrigento, capitale della cultura 2025. Arturo Cantella. Oggi una visita dell'assessore ai beni culturali per fare il punto appunto su come agire e su come programmare le varie iniziative di Agrigento Capitale 2025. Sì, oggi abbiamo avuto la visita dell'assessore Francesco Scarpinato, è venuto quasi l'indomani della proclamazione, questo è significativo, questo è l'interesse che l'intera regione siciliana ha per Agrigento. Si sta già parlando di come organizzare il lavoro futuro, si sta parlando di come concretizzare i progetti che noi avevamo nel nostro dossier. Agrigento penso che merita di poter essere al centro dell'attenzione, peraltro l'unica città siciliana che ha avuto questa opportunità, io parlo di opportunità, non voglio parlare proprio di vittoria, parlo di opportunità, e questo che mi si presenta anche oggi è una cosa molto molto grande ed è di buon auspicio per il proseguo dei nostri lavori. Abbiamo portato fortuna ad Agrigento, noi siamo felici per questo grosso traguardo ottenuto, siamo felici per Agrigento, ma è la vittoria di tutta la Sicilia. Sì, oggi abbiamo fatto già la prima riunione operativa proprio per cercare di porre in essere una serie di iniziative finalizzate ovviamente al potenziamento di quello che dovrà essere Agrigento capitale della cultura. Quindi si gettano le basi per arrivare, diciamo, in forma con alcune iniziative. Lei stamattina ha visitato anche la valle, il parco, insomma una programmazione importante per la nostra città e non solo, perché Agrigento rappresenta appunto tutta l'Italia. Sì, la mia presenza qui ovviamente significa la massima attenzione del governo regionale per Agrigento, per il parco, ma per tutto il territorio. Per me è programmazione e progettualità, stiamo buttando le basi, ma stiamo lavorando senza soluzione di continuità per rendere grande Agrigento. Diceva lei un lavoro di team, un lavoro di squadra. Ho usato questa parola, teamwork, lavoro di squadra, dobbiamo lavorare tutti insieme, in sinergia per cercare di, ripeto, far grande Agrigento e soprattutto rendere questa Sicilia, che per me è la terra più bella del mondo, fruibile a tutti quei turisti che raccoglieranno questa ovviamente notizia di Agrigento, capitale della cultura. Si spera in questo contributo che fu dato a Palermo quando Palermo diventò capitale della cultura di 1 milione di euro? Noi non mettiamo limiti alla divina provvidenza, lavoreremo e cercheremo di fare del nostro meglio per rendere sotto il profilo economico-finanziario Agrigento adeguata a questa nuova sfida. Immigrazione verso lo stato di emergenza, domani incontro tra il presidente della regione Schifani e il capo dipartimento del Viminale, Arturo Cantella. I flussi sono bloccati negli ultimi giorni solo per il maltempo, ma riprenderanno con un'intensità nelle prossime settimane. Per limitarli è necessario intervenire sugli stati di partenza e tra questi sulla Tunisia. Solo la garanzia di una stabilità istituzionale può permettere il blocco del fenomeno migratorio. Così il presidente della regione siciliana Renato Schifani in una dichiarazione stamani a Radio Anch'io. È necessario aiutare la Tunisia anche tramite il Fondo Monetario Internazionale, ha detto il governatore della Sicilia. Le migrazioni vanno bloccate sul nascere. Solo 2 settimane fa, in poche ore, sono arrivati a Lampedusa 2.600 persone. La regione ha offerto assistenza anche con coperte e scarpe, ma l'hotspot attuale non è in grado di far fronte a questi flussi. Siamo alla vigilia di una migrazione, uno stato di necessità e di urgenza. Il governo nazionale ha già disposto il potenziamento dei centri di accoglienza
Piacenza in Sicilia e della Calabria, d'accordo con il presidente Schifani, che aggiunge: l'iniziativa riguarderà sicuramente l'isola di Lampedusa, ma ci vorrà del tempo. Domani, continua Schifani, incontrerò in Sicilia il prefetto Valerio Valente, che è il responsabile del Dipartimento per le libertà civili e l'immigrazione del Viminale. Faremo un'attenta valutazione sullo stato dei centri di accoglienza, in particolare quelli di Porto Empedocle e di Pozzallo. Si dovrà proseguire a livello nazionale nella logica della veloce distribuzione dei migranti sbarcati sul nostro territorio. Operazione antidroga dei carabinieri di Patti nel Messinese, eseguite 11 misure cautelari, i dettagli nel servizio. All'alba di oggi i carabinieri della compagnia di Patti hanno dato esecuzione a un'ordinanza di applicazione di misure cautelari emessa dal GIP del Tribunale di Patti su richiesta della locale Procura della Repubblica diretta dal dottor Angelo Vittorio Cavallo nei confronti di 11 persone, di cui 8 agli arresti domiciliari e 3 all'obbligo di dimora, sul cui conto il giudice ha riconosciuto gravi indizi di colpevolezza in ordine ai reati di detenzione e spaccio di sostanze stupefacenti. L'operazione è il risultato di un'attività investigativa condotta dai carabinieri, nucleo operativo e radiomobile della compagnia di Patti con il supporto della stazione di Piraino, da cui è emersa l'operatività di un gruppo di soggetti dediti allo smercio di sostanze stupefacenti del tipo cocaina che gestivano 2 distinte piazze di spaccio presenti nell'area di Gliaca di Piraino, che sono state individuate e disarticolate, dalle quali centinaia di giovani assuntori si rifornivano. L'attività di riscontro ha permesso di sequestrare anche circa 100 grammi di sostanza stupefacente del tipo marijuana rinvenuta nella disponibilità di uno dei destinatari della misura. Le indagini sono state condotte sia tramite servizi di osservazione che mediante attività tecniche di intercettazioni telefoniche, ambientali e riprese video, che hanno permesso di ricostruire il circuito di approvvigionamento e spaccio della sostanza stupefacente nell'area tirrenica e in particolare nelle zone di Gliaca di Piraino, Brolo e Gioiosa Marea, ma soprattutto di decifrare i particolari codici utilizzati dagli indagati nelle conversazioni, nell'evidente timore di essere monitorati dalle forze dell'ordine. È emerso infatti che gli stessi, per comunicare tra loro, utilizzavano applicazioni di messaggistica istantanea quali WhatsApp e Telegram. È stato accertato che ad ogni specifico linguaggio telefonico corrispondeva un successivo accesso a una delle 2 piazze di spaccio individuate nelle abitazioni di 3 soggetti oggi raggiunti dalla misura cautelare. I componenti del gruppo, oltre ad eseguire verifiche all'esterno delle abitazioni ove avveniva materialmente la compravendita dello stupefacente, per verificare la presenza delle forze dell'ordine fornivano anche suggerimenti e consigli ai loro clienti sui comportamenti da tenere in caso di controlli. Agli acquirenti veniva suggerito di buttare prima di un'eventuale perquisizione lo stupefacente appena acquistato, onde evitare che gli investigatori, in caso di rinvenimento e sequestro dello stesso, potessero risalire al fornitore della droga, al fine di incentivare tale condotta ed evitare il rischio che il cliente si facesse trovare lo stupefacente addosso dalle forze dell'ordine. Uno degli indagati è arrivato perfino a promettere ai propri clienti la possibilità di recuperare la perdita attraverso un'equivalente fornitura a titolo gratuito, previa esibizione di copia del verbale della perquisizione subita. Un altro indagato, che nel corso delle indagini era peraltro sottoposto alla misura di prevenzione della sorveglianza speciale, gestiva la piazza di spaccio presso la propria abitazione per segnalare agli acquirenti la disponibilità dello stupefacente, teneva la luce accesa di una stanza adibita a salotto. Dalle investigazioni svolte è risultato che 3 degli indagati hanno posto in essere un'attività di spaccio in modo sistematico attraverso un'assegnazione di specifici ruoli. Altri soggetti invece, conoscendo molti clienti e fornitori e mantenendo rapporti con soggetti orbitanti nel panorama criminale nell'Interland catanese, nonché contatti con soggetti dell'Interland palermitano in base a compiti diversificati, ricoprivano un ruolo assimilabile a quello dei riders, ricevendo le ordinazioni di stupefacente dalla loro cerchia di amici e conoscenti, recandosi presso il fornitore di turno e provvedendo alla consegna della sostanza al cliente. Nel fare ciò, alcuni di loro, anch'essi assuntori di stupefacente, provvedevano a trattenere una piccola parte della dose commissionata a titolo di prezzo provvigione per l'incarico svolto. Nel corso dell'attività investigativa i carabinieri hanno arrestato in flagranza di reato 4 persone per detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacente, con il sequestro di 100 grammi di cocaina, oltre 100 grammi di marijuana, un bilancino di precisione, la somma in contanti di 3.500 euro, ritenuta verosimilmente provento dell'attività illecita di spaccio, e hanno segnalato all'autorità amministrativa 10 assuntori. Il procedimento si trova nella fase delle indagini preliminari e per gli indagati vale il principio di non colpevolezza sino alla sentenza definitiva.
Al Circolo Culturale Empedocleo di Agrigento, convegno sul tema Girgenti e il Grand Tour. Vediamo. Si è svolto ieri al Circolo Culturale Empedocleo ad Agrigento un convegno sul tema Girgenti e il Grande Tour nell'ambito della rassegna di iniziative a sostegno di Agrigento, capitale della cultura 2025. L'evento è stato promosso dal Circolo Culturale Empedocleo, dall'Associazione BC Sicilia di Agrigento e dalla Società di Storia Patria. Sul tema sono intervenuti Angelo Palillo, studioso di storia locale, e Giovanni Scichilone, ricercatore storico. Innanzitutto è un incontro, che parla del Grand Tour e dei viaggiatori che sono stati a Girgenti, però l'idea del convegno è quella di creare un itinerario turistico che interessi tutta la città e che dia la possibilità ai turisti moderni di vedere i luoghi che sono stati visitati da premi Nobel, da grandi scrittori, da grandi artisti, da grandi pittori. Abbiamo la possibilità di replicare quello che già è stato fatto e funziona bene nelle altre città italiane, dove il Grand Tour viene utilizzato come mezzo di divulgazione culturale ed economica. Voi avete inserito questa iniziativa come progettualità anche per Agrigento Capitale 2025. L'iniziativa è del Circolo Empedocleo. Noi abbiamo dato la disponibilità di parlare di uno degli argomenti che possono essere vincenti all'interno del progetto Agrigento Città della Cultura del 2025, perché crediamo che la gente sia interessata a un itinerario della città dove la gente vede dove ha alloggiato Goethe, dove hanno alloggiato Maupassant, Brahms, tutti i personaggi della cultura mondiale che sono stati qua. E poco si conoscono ovviamente. Assolutamente, sono poco conosciuti i luoghi dove hanno alloggiato, però risulta interessante e così viene rivalutata il nostro centro storico, perché i posti sono quasi tutti del centro storico. Allora, questa sera stiamo parlando appunto dell'epopea del Grand Tour in particolare, e quindi quel periodo che riguarda la grande stagione di arrivo ad Agrigento di viaggiatori stranieri che hanno fatto conoscere questa città in tutto il mondo, hanno fatto conoscere il nostro patrimonio archeologico monumentale. Ecco, io mi occuperò specificamente tratto dell'aspetto del viaggio nell'Ottocento, che è un viaggio che si differisce da quello strettamente del Grand Tour, perché è un viaggio un po' più smaliziato, meno disincantato, dove si tiene conto anche dell'uomo, del contesto sociale in cui vive, e quindi ecco c'è l'attenzione adesso qui per gli agricoltori sfruttati, c'è anche il tema dell'analfabetismo, dello sfruttamento dei carusi nelle miniere, quindi diciamo che è una visione nell'Ottocento che è più disincantata rispetto a quella che era avvenuta nel Settecento. In particolare oggi tratterò l'aspetto che riguarda la città e i suoi abitanti e anche alcuni costumi di questa città che sono sicuramente stati meno trattati nei nostri giorni. E cosa emerge soprattutto? Che questa città ha vissuto, come dire, una grossa contrapposizione, cioè quindi da una parte la città antica, lo splendore, la magnificenza di Acragas, e dall'altra parte invece la città medievale, quella moderna, che invece era nelle condizioni sicuramente più povere, e la grandezza della città antica andava ancora ad amplificare di più la condizione di Agrigento e dei suoi abitanti, purtroppo, perché come sappiamo la maggior parte degli abitanti viveva sicuramente in condizioni non migliori, perché la ricchezza era davvero nelle mani di pochi. Tra le iniziative culturali che propone il Circolo Empedocleo, ne propone tante, ecco c'è questa riscoperta del Grand Tour che oggi diciamo qualificati esperti come Angelo Palillo Scicolone ne stanno parlando. Sì, il circolo in vista della candidatura di Agrigento, ormai diventata realtà di capitale della cultura per il 2025, aveva iniziato un suo percorso, sulla storia della nostra città dalle sue origini ad oggi. Questo che stiamo presentando oggi è
un incontro un po' particolare, da molti sconosciuto, perché parla dei viaggi e dei personaggi che sono venuti ad Agrigento dal 1600 al 1700 al 1800, quello che hanno lasciato descritto le loro impressioni sulla nostra città. Gli incontri proseguiranno ancora, diciamo, finché non avremo esaurito tutto il periodo, anche se purtroppo non si è potuto fare in maniera cronologica per ovvi motivi organizzativi, però gli incontri proseguiranno ancora, e questo è anche un nostro contributo, anche se piccolo, ad Agrigento, capitale della cultura, per il 2025, e senza dubbio ci saranno anche altri incontri e altre proposte che metteremo a sostegno della città. Si chiude al Teatro Pirandello di Agrigento il lunghissimo tour nazionale di Don Chisciotte. Vediamo. Io ho voluto finire il Don Chisciotte qua. Dirlo a Francesco, tutti quanti, bell'uomo lo sa benissimo, perché volevo finire in meravigliosa bellezza, quasi sperduti nella Mancia, nell'entroterra sicuro, questa trinacca fantastica che da Catania sono da qui, sembrava di entrare nella Mancia, e finire in un teatro all'italiana, così che te lo ricordi, perché noi finiremo non solo la stagione, ma domani sarà la 215esima replica del Don Chisciotte e terminerà. Andremo avanti con un altro progetto, ma questo, e quindi volevamo ricordarci e portarci un teatro dentro il nostro cuore come finale, e abbiamo scelto questo. Che 2 serate pienone? Non lo so, questo me lo devi dire tu, sei all'ufficio stampa, non so se lo fai bene. La scenografia sono dei quadri, sono tutti dei quadri fatti da Massimo Troncanetti e illuminati da Davide Scognamiglio, e volevamo creare un fiabone per adulti, e tu prendi questo bel fiabone enorme, e giri, puff, e parte un quadro che ne so, l'avventura dei mulini a vento, pum, rigiri pagina e parte il quadro, che ne so, del Cavaliere degli Specchi, boom, giri e parte quello dei Saraceni, eccetera, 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 eccetera. Volevamo sfrugugliare l'accordo interiore che abbiamo ognuno di noi dell'immaginifico, dell'immaginario che ha il bambino, che noi, quando abbiamo 20, 30, 40, sempre più anni, ce lo dimentichiamo. Bello questo teatro. La prima volta ad Agrigento? Sì, la prima volta ad Agrigento e la prima volta in questo bel teatro Pirandello, anche se ho lavorato su Pirandello, ho pure tradotto una sua pièce in turco e quindi bello essere qui. E siamo arrivati ieri un po' con il cattivo tempo, devo dire che è una città difficile per me, perché avendo le ginocchia un po' sciupate, è solo discesa e salite, quindi, ma è meraviglioso. Siamo stati oggi all'Ata dei Templi, è molto bello. Di questo spettacolo che ci dici? Dico che sono triste perché la finiamo qui, sarà l'ultima in assoluto, e non è facile fare gli addii a Sancho e a Chisciotte, perché sarà stata una parte che mi avrà divertito tantissimo. La pasta con le sarde, storia di una ricetta tradizionale che sulle tavole siciliane non può mancare il venerdì santo. Margherita Trupiano. Festività e cibo rinnovano le tradizioni gastronomiche locali. Noi abbiamo parlato della pasta con le sarde con Patrizia Carlozzo, chef dell'Home Restaurant Sapori di Girgenti. Questa ricetta nasce dal lontano periodo degli Arabi. Infatti ci fu proprio un generale siciliano, Eufemio da Messina, che volendo liberare, diciamo, la Sicilia dal dominio bizantino, si fece aiutare da questo esercito arabo che era sbarcato a Mazara del Vallo. Questo esercito naturalmente aveva un cuoco, perché dovevano mangiare questi poveri soldati, e allora non fece altro che assemblare quello che era il mare, e quindi le sarde fresche del porto di Mazara del Vallo, con il finocchietto selvatico che noi troviamo, che cresce spontaneamente nelle nostre campagne. Quindi possiamo già parlare di una mare monti, in sostanza, ecco.
È un piatto questo che comunque da un posto all'altro ha delle caratteristiche un po' diverse. Per esempio, io ho visto questa che tu stai preparando, ho visto del pomodoro, quindi sicuramente verrà utilizzato del pomodoro, però ce n'è un tipo che invece è bianca. Perché e come sono fatte? Praticamente quella bianca è della provincia di Palermo, dove diciamo che nasce un po' questa ricetta, ecco, anche perché considerate che il pomodoro non era molto facile da trovare in quel periodo, nel periodo sempre degli arabi, e quindi hanno sostituito il pomodoro con lo zafferano, proprio per colorare questo piatto che se no altrimenti sembrava troppo verde, ecco, troppo monocolore, ecco. E poi anche perché gli arabi che cosa hanno portato da noi? Hanno portato anche le 1000 spezie che noi ci ritroviamo nella nostra cucina. E se volessimo prepararla, allora, questa pasta con le sarde, come si elabora prepara? questo piatto? Allora, noi nella nostra provincia, quindi provincia di Agrigento, la facciamo quindi proprio con il sugo. Una manciata di pane atturrato, pan grattato, abbrustolito. E voilà, il piatto è pronto. Buon Adesso c'è la appetito e pubblicità, buona a tra Pasqua. poco, vi aspetto. I The Colors in concerto a Terrasini. Vediamo. Anche quest'anno siamo fieri e orgogliosi della nostra festa, una festa unica perché si svolge solo nel paese di Terrasini. Voglio continuare e voglio invitarvi tutti a venire a vedere quello che facciamo, quello che riesce a fare l'ente pubblico comune con la Proloco, la protezione civile, ma soprattutto con i ragazzi di un comitato che si curano di addobbare l'albero, di andare a scegliere l'albero, di tagliarlo, di entrare nel vivo di una tradizione che è particolare. La nostra festa è una prova di forza, è una prova di viralità, ma è anche una prova di rinascita nel periodo pasquale. Simbolicamente si svolge proprio nel giorno di Pasqua e quindi noi siamo legati alla primavera, siamo legati a questi simboli pagani che negli anni poi sono stati comunque accettati e anche con la Chiesa. Oggi abbiamo tante cose in comune e facciamo questa festa il giorno del sabato di Pasqua, così come la domenica, e tramandiamo la tradizione anche alla domenica successiva proprio ai più piccoli. Quindi venite a Terrasini, abbiamo tantissima, dall'intrattenimento musicale alle sfilate dei gruppi folcloristici al cabaret, proprio per rendere questa festa unica e speciale. Dura da circa oltre 100 anni questa festa. Si tratta di un albero di arancia amara che viene addobbato con tutti i fazzoletti, ciancianelle, dei vari componenti che fanno parte dell'albero. Viene fatto di un peso di circa 50 kg e viene alzato con un braccio sotto il balcone della zita. A sua volta significava che prima del matrimonio chi riusciva ad alzare questo albero sotto il balcone della zita e allora si poteva sposare, altrimenti non si poteva sposare se lui non riusciva ad alzare questo albero. I genitori automaticamente gli dicevano che questo zito non andava bene, quindi si doveva rifare di nuovo un fidanzamento a parte. Oggi invece noi abbiamo creato questa festa degli schetti, l'abbiamo fatta con tanti vari categorie maritate, categorie schetti, categorie pulcini, i pulcini sono il frutto che noi coltiviamo per poi raccogliere semi da grandi. Io ho fatto parte anche dei bambini, adesso mi trovo qua, sono pure presidente di questa festa, e ci sono premi, ci sono un sacco di cose, quindi adesso la facciamo con mangiate, ci riuniamo nei vari quartieri, portiamo l'albero un po' dappertutto. Per le 22, il giorno di Pasqua, il giorno 9, è un evento unico, i The Colors. Appunto stiamo aspettando questo gruppo che è un gruppo internazionale molto sentito, aspetteremo molta gente. Dopo di ciò abbiamo anche degli eventi, tra cui la mangiata, che è caratteristica, dove c'è la carne di crasso, le arance, il cannolo tipico siciliano, insomma una cosa proprio tipica siciliana dove racchiude un pochettino tutta la tradizione, la cultura, la storia della nostra festa di Lischietti. Basket A2 Agrigento, dopo la vittoria in trasferta a Chiusi, si prepara alla prima gara in casa della fase orologio, sabato alle ore 19 al Pala Moncada. Il nostro direttore Arturo Cantella. La Fortitudo Agrigento vince a Chiusi per 79-84 e torna a vincere in trasferta dopo 5 mesi e porta a casa punti importanti per il girone.
Ciò la pone al sesto posto della classifica. La squadra empedoclina finora ha realizzato su 25 partite 13 vittorie e 12 sconfitte, arrivando a 26 punti. La prima del girone è la squadra del Cantù con 42 lunghezze, a seguire la Blue Basket con 38 a pari punti con la squadra del Cremona. Il prossimo incontro si disputerà sabato 8 a Porto Empedocle al Pallamoncada contro la Next Nardò. La vittoria di domenica scorsa fa ben sperare per una squadra che sogna i playoff. La Fortitudo, sicuramente la stagione è una stagione da promossi a tutti gli effetti. Ora abbiamo le ambizioni e la voglia di arrivare ai playoff. Abbiamo la voglia di arrivare ai playoff perché questa piazza si merita qualcosina in più, si merita il calore dei grandi eventi. Quindi noi vogliamo esserci ai playoff, vogliamo arrivarci e soprattutto vogliamo giocarceli senza paura di nessuno. Rispettiamo a tutti in campo, sicuramente non partiremo con la squadra più forte, ma abbiamo dimostrato che in casa riusciamo ad essere una squadra abbastanza tosta. Vi aspettavate questo risultato di arrivare a questo punto a inizio stagione? Ci aspettavamo in primis una salvezza e ora quello che stiamo ottenendo è tutto qualcosa in più. Quindi sono super felice di come abbiamo dimostrato di tenere a questa squadra, ma soprattutto anche il pubblico che quest'anno ci ha dato una marcia in più, ci ha dato una marcia per fare benissimo in casa. Il Pallamoncada abbiamo perso solo 2 partite in casa all'inizio campionato, dopodiché sta diventando un fortino per noi. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.